Un popolo, mentite la catena, spugliatelo, attuppateci la bucca, è ancora libero. Levateci un ravaglio, un passaporto, a tavolone di mangia e l'ottone di dormi, è ancora ricco. Un popolo diventa povero e servo quando c'è roba nella lingua tutata di pace, è perso per sempre. Un popolo diventa povero e servo quando i parole non figliano parole, esse mangiano un cia ditte. E me ne ad un'ora, mentre accorto a che ta' tu ti ha letto, ca' aperti na' corda a lui orno. Mentre arripezzo a ti la camoluta, ca' tesserino sciave, cu' l'ana di pecore siciliane. E sogno povero, hai i denari e non li posso spendere, i gioielli e non li posso regalare. E ho canto da caggia con le tagliate. Un povero che ha dato tante minne scipita, ma reputativa, che chiama figlio, ma peggioria. E noi, tutti, avevamo una madre. Avevamo una fontana di latte, ci vippero tutte e ora ci sputano. Ma del resto avevamo una dita, una cadenza, una nuota vascia, due soni e due lamento. E chi si non dipone a rubare. Del resto l'andatura ha somiglianza ai gesti e ai lampi in talocchi. E chi si non dipone a rubare. Non dipone a rubare, ma restiamo poveri e orfani. U stisso.